Grazie a tutti Madonna che bella che sei Sì sei tu amore ti piace È bellissimo È bellissimo Madonna che bella Calacabri No quello Lascialo lì non portiamolo a casa Dove cacchio lo mettiamo Dai andiamo Quel coso lì non entra nel portone Scordatelo Dai muoviti Dai Capri Andiamo a nanna Lascialo lì Capri lo lascia No lascialo lì No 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 Lo fa a casa Capri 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 Biscotto No non c'è niente che un biscotto Non possa risolvere Adesso È finì Che c'è che non è andata shhh stelle